Eccolo qua, vedi questa storia di El Lioni, eccolo qua, Spizzano. Eccolo qua, il mio bimba. Vieni, sai sopra Leone, vai. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. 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 Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Vieni, vieni. Grazie a tutti. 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 Bello. sì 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 otto lì sì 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 siamo qua sì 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 sì